l'ultima domanda, in percentuale mi sa dire quante donne ci sono nella vostra lista? Posso rispondere? Sì. Se dobbiamo parlare di quote, il partito che mi onoro di rappresentare è decisamente contrario. Non si può privilegiare una donna soltanto in quanto donna. Se una donna vale, lo spazio lo trova in un partito serio. Se poi dobbiamo ghettizzare la donna e per il suo sesso privilegiarla con le quote, ve le posso dire che siamo decisamente in contrapposizione da tutti quelli che vogliono le donne relegate nei posticini rosa. Non ci interessano. Nel momento in cui sarà fatta la lista, se ci saranno donne, non in quanto donne, ma in quanto cittadine militanti che credono in qualche cosa, saranno in lista. Potrebbe essere una lista fatta solo di donne, come potrebbe essere una lista fatta soltanto di maschietti. Non è questa che l'idea noi abbiamo della politica. Per noi la politica è passione ed è sociale. Uomo o donna che sia, non importa, quindi per cortesia, anzi, visto che la stampa è così attenta a questo genere di problemi, perché non lanciate voi per primi un messaggio che non è di ghettizzazione? Le donne sono donne in quanto donne, nella stessa maniera in cui gli uomini sono uomini in quanto uomini. Le battaglie si fanno in osmosi tra uomo e donna, come le battaglie si fanno in osmosi tra la nuova classe dirigente, tra i ragazzi e tra le persone come me che qualche anno in più ce l'hanno. E questa è la continuità, e questo è l'impegno che un partito politico dovrebbe avere. Non decidere le quote rosa. Proprio ieri, mi dispiace dirlo, ero alla presentazione del candidato alla presidenza della Regione Veneto e durante l'intervento dell'onorevole Giorgetti, coordinatore del PDL per il Veneto, si è sentita una voce di una donna. Il coordinatore Giorgetti aveva appena finito di dire: faremo una squadra di uomini coesa. Salta fuori una donna dalle prime file, ma anche di donne. Ho dovuto fare appello a me stessa a dover star zitta, ma avrei tanto voluto dirle, di pollacci ce ne sono anche tanti, possiamo anche evitarli. Grazie. Poi noi che abbiamo rappresentanti femminili, la dimostrazione è la tipica. La nostra segretaria regionale è una delle migliori segretarie che ci possono essere e ci onoriamo di averla, per cui la nostra risposta migliore è chiediamo la rappresentanza politica poi per rappresentare le nostre idee, quindi non abbiamo bisogno di quote. Tanto è vero, scusa, vi faccio un appello, il Comune di Venezia, non ci siamo qua per ora, noi abbiamo le elezioni anche a Venezia, lì è stato stabilito per Regio Decreto, io lo chiamo perché è una cosa vergognosa, che ci devono essere la rappresentanza femminile non tanto delle liste comunali che già, ma nelle liste dei quartieri. Cioè, il fatto di dover obbligatoriamente riempire liste con dei nominativi che poi non sono neanche, in molti casi succede, questa è la cosa che fa più ridere di tutte queste quote rose, non sono nemmeno rappresentanti effettivi del partito, perché quando tu hai, come succede a Venezia, di dover riempire liste di numerosi quartieri, quindi devi trovare centinaia di persone che si mettano in lista a rappresentare il partito, è gioco forza che tu ti debba far aiutare da persone che di quel partito magari non sono simpatizzanti, ma non sono nemmeno iscritti, per adempiere a quello che è una regola o una legge o un'indicazione obbligatoria che non ha senso. Tu non rappresenta il partito, cioè è una contraddizione in termini. Una lista di per sé dovrebbe proprio rappresentare quello che è il partito. Se dobbiamo obbligatoriamente mettere dentro persone che quel partito non lo rappresentano perché siamo obbligati da una legge, capisce che poi è ovvio che la politica abbia delle lacune, no?